E Ciccio, sto bene con gli occhiali? Sono troppo figo, guardami qui, che fiero, sono figo, tutte le cagne a pazza di me, guarda che roba, guardami, che pacchia oggi! Vai vieni qua Bac, Bac, vieni qua, vieni! Ecco Bac, vieni, ecco me, ecco me! Bac, seduto! Ma vedi? Mamma, vedi? Non perché io ci vedo benissimo, ma mi costa sole! Mamma, che figlio che sei Bac! Lo so, lo so, e nemmeno mi danno fastidio, eh! Dai dimmi con le cannucce, dai! Oh, sto caldo, ci starebbe proprio bene, non ho la colla con la cannuccia, eh! Sono un po' caldo, non vedi come muovo la lingua, sembro un pazzo! Però almeno c'ho gli occhiali al sole, nemmeno quello! Sto fuori a sto campo, perché non si scompone! Sta bene, Lu! Yeah! Yeah! Guarda, è bello! Ma sono comode, eh!